Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Sono TheShark86 e sono qui per il nuovo unboxing. Ovviamente questa qua è la seconda parte e voi direte: ma perché hai fatto due parti se lo scorso video di recensione di un unboxing è durato solamente 1 minuto e qualche secondo? Beh, perché a me piace dividere in parti. E come vedete qui c'è un'illuminazione nuova. Non è proprio questa luce a LED, perché guardate senza questa illuminazione, intanto la gomma, quindi parlerò male, cioè non si vede niente e non tengo più questa illuminazione qui, quindi boom. Però c'è una cosa, forse non ve la porterò sempre perché le pile si scaricheranno, perché adesso guardate, se la spengo, perché non continua così? Continua così. Ok ragazzi, adesso bando alle ciance. Sì, aspettate prima. Come vedete sono senza cappello, perché tutti i miei cappelli li ho lasciati lì e io ne tengo un altro per non so dove l'ho lasciato. Comunque vi lascio l'unboxing. Ok, queste sono delle cuffie con microfono che si collegano al mio PC. Ho trovato adesso il tasto dove si deve collegare, però io qui ne vedo. Ok, dobbiamo eliminare tutto questo scotch, che adesso lo farò in 2 secondi. Vabbè, perché io stoppo. Bene ragazzi, ho tolto lo scotch e le cuffie, adesso penso che possiamo andarle ad aprire. Andiamo a fare la videocamera più indietro. Adesso mi cadeva la lampada, urlavo come un matto perché l'ho pagata 2 euro al giro. Quanto sconto, attenzione. Nel video cerco di non farla vedere, però se necessario lo farò. Ecco. Forse vedete storto, ma vabbè. Ok, togliamo questo. Ah, queste cuffie si chiamano da quel logo qui Van Jackson. Vabbè, io non sono in inglese, quindi non parlo. Ok, come... Oh, qui ci sono 2 di cavi, attenzione, 2. Io tengo solamente uno, vedrete che cosa posso fare. Vediamo questo qui, devo sul mio letto. Questa qua anche togliere. Anche questa qua. Ok, queste qui sono le cuffie. Poi ci attaccherò uno scotch qui. Qua. Per farmi sentire, tipo adesso. E inizierò il video ovviamente con questo. Ok, togliamoci questi. Buttare. Dopo andrò a buttare. Che cacchio di figata! Non me ne ero manco accorto, guardate qui, ma non credo che si veda. Infatti non si vede. Da qui praticamente sotto, così, sopra il filo c'è il rivestimento a gomma, non ci sto credendo, è troppo figo. Poi qui come vedete non è come le altre cuffie, sono cambiate direttamente tutto. Non c'è il bordo in cui te lo metti. Adesso andiamo a provare con il mio PC. Poi ovviamente scarico, ma andrò a caricare subito. Se trovo il caricabatteria. Ok, dopo 3 ore che sto andando a cercare il caricabatteria del computer, finalmente l'ho trovato e adesso andremo a vedere come funziona questa specie di cuffie. Queste... ecco, microfono e cuffie. Vediamo un po'. Prova. Aspetta. Prova.
Prova. Non esce. Prova. Aspettate un attimo. Penso che questo video possa finire qui perché praticamente sta durando 5 minuti, tra poco finiscono anche questi 5 minuti, quindi andate a vedere la prima parte che è effettivamente una cacata, quindi penso che taglierò questo video. Infatti secondo me non metterò quella prima parte, taglierò praticamente ciò che ho detto prima di iniziare il video. Ok, noi ci vediamo e alla prossima.